TG Plus News edizione di Venezia, buongiorno. In apertura del nostro notiziario la cronaca. Nei giorni scorsi la Polizia Ferroviaria del Veneto ha identificato e denunciato all'autorità giudiziaria 3 donne presunte responsabili di una tentata rapina ai danni di una guida turistica. La donna, che viaggiava a bordo di un convoglio partito dalla stazione di Venezia Mestre diretto a Roma, poco dopo la partenza dalla stazione di Mestre sarebbe stata aggredita da 3 donne, le quali nel tentativo di rapinarla l'avrebbero colpita con schiaffi e spintoni. A seguito della denuncia resa dalla persona offesa presso gli uffici della Polizia Ferroviaria di Roma, la squadra di polizia giudiziaria compartimentale ha indagato, sfruttando anche le immagini di videosorveglianza del convoglio, individuando così le 3 donne sospettate. Cambiamo argomento. Il Ministero della Cultura ha comunicato oggi le 23 città italiane che hanno inviato la candidatura per concorrere al titolo di Capitale Italiana dell'Arte Contemporanea 2026, premio che è stato istituito per la prima volta quest'anno. Tra le candidate anche la città di Venezia. Il premio è stato ideato dal ministro Gennaro Sangiuliano e offre un finanziamento di 1 milione di euro per realizzare le attività afferenti all'arte contemporanea presentate nel dossier della città vincente. La candidatura che sarà ritenuta più idonea ad essere insignita del titolo sarà proposta al Ministro della Cultura entro il 30 ottobre 2024. Passiamo al meteo. La Protezione Civile del Comune di Venezia, sulla base dei dati rilevati dal Centro Meteorologico di Teolo dell'ARPAV, comunica che si verificheranno le condizioni di caldo e umidità dell'ondata di calore a partire da oggi, sabato 3 agosto. Si continua a registrare disagio fisico intenso. In caso di gravi sintomi o malesseri, chiamare subito il pronto soccorso SUEM al numero 118. È bene inoltre rivolgersi al proprio medico di medicina generale per consigli e suggerimenti, soprattutto se si soffre di qualche patologia, anche per indicazioni su eventuali modifiche alle terapie che si stanno seguendo. Voltiamo pagina. Si chiude con una serata a ingresso gratuito e tanta musica da ballare la prima edizione dei Sottomarina Sound Beach, firmata dalla città di Chioggia in collaborazione con 2 Punti Eventi. Oggi, sabato 3 agosto, tutti in pista con i piedi sulla sabbia per l'evento targato Radio Company e il suo inconfondibile sound dalle 21:30. Il super format Big Bang Company prevede come ospiti live Boro, Nico Heinz, Fabio De Magistris featuring Mia, con divertimento e tanti gadget per il pubblico. L'appuntamento è quindi al Marina Beach Life, sul lungomare di Sottomarina, per chiudere in bellezza questo magico festival. L'area spettacolo è fornita di servizi di food and beverage. Questa è la nostra ultima notizia. Grazie per averci seguiti. Arrivederci.